Vince e vola a quota 6 punti il Corato di Mister Olivieri. I neroverdi superano il Borgorosso Molfetta al Paolo Poli per 2-0, grazie a due gol nati da calcio piazzato. Pronti via solo 2 minuti e Di Rito va a segno sugli sviluppi di un corner calciato dalla destra. Al quarto minuto arriva anche la rete del possibile raddoppio, annullato per fuorigioco. Piove sul bagnato per il Molfetta, che al sesto minuto perde il suo uomo simbolo, Vitale, per un rosso diretto dopo un fallo a centrocampo. Il Corato amministra la partita senza problemi, ma con l'inferiorità numerica e uno svantaggio da recuperare, viene fuori l'orgoglio del Borgorosso Molfetta. I ragazzi di Mister Leonino resistono strenuamente agli attacchi del Corato e alla mezz'ora si fanno vivi dalle parti di Addario, con una conclusione che impegna l'estremo difensore dei neroverdi. In chiusura di primo tempo, le offensive del Borgorosso Molfetta raggiungono il culmine, con un tiro di Rosselli allo scadere che dà l'illusione del gol al pubblico di casa. Corato avanti di un gol all'intervallo. Nella ripresa, il Borgorosso Molfetta parte decisamente meglio e subito crea problemi alla difesa avversaria, costringendola ad un intervento rischioso in area di rigore. Il match cala vistosamente di intensità e azioni da gol, diventando una disputa tirata a centrocampo. Tuttavia, il pallino del gioco resta saldamente nelle mani degli uomini di Mister Olivieri, che chiudono nella loro metà campo i padroni di casa e cercano il varco giusto per colpire. Varco che viene trovato in una delle ultimissime azioni, con un corner dalla sinistra su cui Bozzi segna il gol del 2-0 e consegna i 3 punti ai suoi. Il Borgorosso Molfetta resiste finché può, ma cede dopo un'intera partita giocata in inferiorità numerica. Al Corato vanno i 3 punti e la soddisfazione di un match giocato in maniera egregia. Al Borgorosso Molfetta resta la mare in bocca per la prima sconfitta in questo campionato. E domenica sarà di nuovo eccellenza. Coratini in casa contro il Canosa, molfettesi che saranno di scena a Monte Sant'Angelo contro il Manfredonia.